Mi vuoto verso vicino mia ai fili e ci dico Per miei questioni io ne ne rispedisciano a loro fronte Eh, tis è tutto matto, mi ha detto Uno degli unici del nord Italia Ma loro non ci siente Non capisci buono Eh, qui non è questione di capire o non capir Che se che il duca d'Aosta ci vuol far sentire meglio Melio? Ma meglio è che? Chi se non vuol far parte e basta Eh, se sa che voi del sud siete tutti dei gran cagon Mi ha detto Cagon Sì, noi potremmo essere pure gran cagon Ma voi non capisciate proprio Ne merita coppola e minchia